Vediamo insieme i risultati della 19ª giornata di Eccellenza Sicilia Girone A. Alba Alcamo Mazzara 0-4, Dattilo Noir Pro Favara 2-1, Folgore Selinunte Marsala 2-0, Licata Campofranco 1-0, Mussomeli Nissa 0-0, Parmon Valgela 3-0 vinta a tavolino, Castelbuono Troina 2-2, Riviera Marmi Paceco 3-0. Adesso la classifica. Paceco 37 punti e una partita ancora da giocare, Folgore Selinunte 34, Alba Alcamo e Riviera Marmi 32, Troina 32 e una partita ancora da giocare, Nissa 29, Dattilo Noir 28 e una partita ancora da giocare, Licata 27, Campofranco e Parmonval 25, Mussomeli e Mazzara 22, entrambe con una partita ancora da giocare, Castelbuono 21 e una partita ancora da giocare, Pro Favara 15, Marsala 12 e infine Gela 7 con un punto di penalizzazione. Vediamo infine il prossimo turno. Campofranco Alba Alcamo, Selinunte Mussomeli, Paceco Dattilo Noir, Pro Favara Castelbuono, Marsala Mazzara, Nissa Parmonval, Gela Riviera Marmi, Troina Licata.